Hi guys, siamo gli On The Limits, io sono Lelouch e io sono Shiba E oggi abbiamo portato un video diverso, nel senso Questo video l'abbiamo registrato dopo perché noi siamo stati a Europa Park Per le fere e così, abbiamo pensato di portarvi un video Esattamente, spero che questo video vi piace E se vi piace questo genere di video vi invito a lasciare già un like E magari di commentare e condividere il video, sempre se volete ovviamente E ci sono delle novità Ci hanno consigliato di mettere i pupazzi in quel mondo E noi lo abbiamo fatto Sì perché guardano la tv E noi l'abbiamo fatto Comunque, accettiamo i vostri consigli E come con voi, cioè no come, con voi cerchiamo di crescere Quindi, senza dire nient'altro, vi lasciamo al video On The Limits, vivi al limite Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Praticamente stiamo andando a morire Abbiamo appena finito fare la montagna russa con l'ovulo flit Dall'espressione potete capire che stavo per muotire Cioè, mi hanno testato a salire in una mongolfiera L'Europa Park è talmente grande che ci vuole un treno Per andare da una zona all'altra Per andare da una zona all'altra Per andare da una zona all'altra Perciò sono stancato Più o meno come facciamo noi con i video Questa cosa, non è vero Questa è la mia vita Questa cosa è la mia vita Questa è la mia vita Mi faccio vedere a che altezza siamo non è brutto è che girano che mi iniziano a dare a testare invece andiamo a ma non ne abbiamo ma io lo scivolo corigati come il culo vado vincere da un pazzo tu vuoi che ti fai? vincere sei arrivato? si tu vuoi che ti fai? vai ok sei arrivata? si mi brucia il culo facciamo l'altro perché è più figo e ci dobbiamo fare altri 850 mila scalini poi lo vedrete velocizzato andiamo io tengo il telefono si è castrato si è castrato ecco si è arrivato? si va bene raga ci vediamo lì sotto ma non scivolo io scivolo piano raga cos'è questo schifo io scivolo piano sto morendo si è appena fatto un gioco con l'oculus delle montagne rosse con l'oculus e sta morendo non sono le mie bucate sono tienti con un tanga non sono le mie bucate sono tienti con un tango non sono le mie bucate sono tienti con un tango le mie bucate sono tienti con un tango un tango Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.